Bassotti tedeschi, cani coraggiosi, dal cuore d'oro. I nostri intrepidi amici stanno arrivando. Sono Bassotti tedeschi che provengono da tutta Italia e ci accompagneranno nel nostro viaggio alla scoperta della razza. I loro mantelli sono tutti diversi e così le loro taglie, ma sono tutte varietà della stessa razza. Può essere una sorpresa sapere che questo vivace cagnolino che esibisce le sue frange con tanto orgoglio è un bassotto. Perché effettivamente in Italia i Bassotti a pello lungo...